10, sinistra 5, 10, alla siepe, sinistra 3, lunga e gira 50, alla chiesetta destra 5 vai, qua vai, 50, bravo, 50, destra 4, in sinistra 4, in destra 4, in destra 3 no, 50 al cartello tornantone sinistro, giù, schissa e subito tornante destro, 50 e attenzione dopo dosso in versione sinistra, e alla casa destra 5, 10, e alla casa destra 5, per fine muro sinistra 4, sinistra 4, vai, in destra 4, 20, e al rovescio sudosso, destra 4 lunga e 100 sinistri vai, al rovescio destra 5 vai, 50, e al palo sinistra 3 no, sinistra 3 no, in al palo destra 5 sudosso vai, 20, e al palo sinistra 3 sporca, sinistra 3 sporca, in destra 4, 200, vai, qua vai, metti la marcia e vai, vai sudosso e subito destra 4 no, qua, in per sinistra 3, sporca, taglia dentro, per sinistra 5 su ringhiera, vai vai, e 100, e in fondo sinistra 3, qua, in per alla pianta destra 3, per sinistra 5, e subito destra 2 più, intorno a Antone sinistro, 100, giù il piede, alla pianta sinistra 3, 200, taglia dentro, e al cartello destra 5, in al cartello blu destra 3, 50, taglia, alla casetta sinistra 5, in al palo giù in fondo, sinistra 3, e subito molta attenzione alla casa rosa in versione destra, qua, e subito destra 5, vai, e subito sudosso, sinistra 3, e subito destra 4 lunga, 100, vai qua, vai vai vai, sudosso vai, al palo in fondo, sinistra 3 meno no, qua, per destra 4 sudosso, in alla pianta, destra 3, e subito sinistra 3, 50, e alla pianta destra 3, e subito sinistra 3, in destra 3 no, in sinistra 3, per sinistra 3, al palo sudosso, vai 100, vai vai, fino in fondo al pino, che è un destra 3 meno, e subito sinistra 4, in sinistra 5, subito attenzione, sinistra 2 lunga, qua, sinistra 2 lunga, 20, vai, alla pianta, destra 3, in al palo destra 3, qua, per destra 5, 20, sinistra 4, in destra 3 lunga lunga, e subito, tornante sinistro no, tornante sinistro no, qua, e subito destra 4, 100, dopo la pianta, sinistra 3 meno, e subito destra 4, subito destra 4, sento e vai alla fine speciale, e ho più destra 3 là, ok, oh, molla, 4,41, prima Siamo a 4,45, bravo, Speriamo, in coppia con Bariani, lui,